Il re, in sti, coi battaglieri dei tanti più cari a Trieste, offerte con fraterno amore dall'Italia, faranno squilare nel bronzo le sacre parole. Battendo bagliera tricolore, finiranno nell'aria verso la torre di San Giusto. Tre campane nuove, tre come i colori d'Italia, si aggiungeranno a due delle veste. Cinque note che faranno nel cielo un'immensa tastiera. Nelle giornate pacifiche i triestini potranno così ascoltare l'inno del Chiavo. Le campane di San Giusto, ieri e domani, oggi e sempre campane benedette, possono variare la musica, ma la canzone rimane la stessa, quella che cantano tutte con attorno.